Er salice piangente di Trilussa Che fatica spregata che la tua Diceva il fiume a un salice piangente Che se piangneva l'animaccia sua Perché te struggi a ricordar un passato Se tutto quel che fu non è più niente Perfino li rimpianti più sinceri Finisce che te sciupeno al cervello Per quello che desideri e che speri Più che le cose che sono state ieri Pensa domani e cerca che sia bello Er salice fiottò Per parte mia non c'ho né desideri né speranze Io so l'ombrello delle rimambranze Sotto una pioggia di malinconia Era segnato, aspetto un alluvione Che in un tramonto me se porti via Con tutti gli ricordi a pennullone